Buongiorno da Leandro Maggi, buongiorno da Porto Tolle, siamo in località Gnocca, uno dei posti più fotografati d'Italia proprio per la toponomastica, per il nome di questa località. Adesso andiamo a capire perché si chiama Gnocca, perché si chiama Po di Gnocca o Po della Donzella, e questo naturalmente lo facciamo con un amico che sicuramente ne sa molto più di me. Andiamo! Per saperne di più, naturalmente, abbiamo trovato un esperto, del nostro amico Gianni Vidali, scrittore, ex politico, ex vice sindaco, ex consigliere provinciale, eccetera, eccetera. In questo momento qua, nella sua veste di cultore della cultura polesana e naturalmente di scrittore. Perché? Ma perché innanzitutto si chiama Donzella dove siamo? Perché si chiama Gnocca la località? Perché si chiama Po della Gnocca o Po della Donzella? E quindi da lei vorremmo sapere questo. Praticamente l'isola della Donzella, la sua denominazione, il nome, deriva sicuramente da un fatto succeduto ai primi Novecento. Ecco, nella località di Ivica Cassella c'era un possidente terriero, no, che aveva una figlia da maritare, quindi donzella in quel periodo. Ecco. Ebbene, qui è nata una storia per cui questa ragazza si era così invaghita, si era innamorata del figlio di un bracciante di questo possidente terriero, e niente, questo era fortemente contestato dal padre, questa diciamo ecco, infatuazione di due ragazzi dell'età di 15, 16 anni e così via. E niente, il padre, per farla diciamo così allontanare da questo ragazzo che lui contestava in modo anche aspro, dobbiamo pensare a quei tempi come erano le situazioni e i rapporti tra dipendenti, tra braccianti, diciamo così, e i padroni. E niente, lui minacciò la figlia, la ragazza, di inviarla in collegio a Venezia per farla appunto distaccare. Lei, saputo di questa intenzione da parte del padre, ecco, si gettò nelle gelide acque del Po antistante e quindi annegò. E da lì prese il nome, a quanto si dice, a quanto abbiamo letto e a quanto ci siamo documentati a destra e a manca, ecco, il Po, quel ramo del Po Grande, prese il nome Po della Donzella. Successivamente ebbe anche un altro nome e quindi altri termini, se vogliamo così, popolari, Po della Gnocca o di Gnocca, proprio per assimilare, diciamo così, il termine alla donzella, quindi donzella, bella donzella, E bella gnocca e così via, insomma. Quindi capito, si chiama Gnocca proprio per quello che pensavamo tutti. Da Leandro Maggi alla scoperta di altre curiosità di questo territorio che è per definizione il territorio più giovane d'Italia.